Diversamente dalla proposizione della conferenza stampa, meglio di me, tanto come delega la collega D'Alì, ma anche il consigliere delegato del Luglio, il direttore artistico e anche in rappresentanza del mondo privato, la signora Oddo, si interverrà diciamo, nel merito del progetto del luglio di quest'anno. A me piace sottolineare invece due cose. Il luglio farà anche dell'altro, senza abbandonare assolutamente quella che è la dimensione storica relativa al teatro di tradizione, alla proposizione delle iniziative, alla dimensione classica ovviamente rinnovata che guarda in avanti, ma farà dell'altro e non lo farà da solo, lo farà nel prossimo venturo con dei privati che voglio investire anche in termini di eventi, di azioni artistiche e culturali, utilizzando a meglio immobile che nel frattempo l'amministrazione comunale ha messo a disposizione come fatti concreti. Questo per mandare un messaggio al mio amico Peppe Butera. Teatro Pardo sappiamo che adesso funziona, seppur non nella sua interezza, però già è funzionante, mi pare fino a 400 posti, così come la Casina delle Palme. È volontà dell'amministrazione comunale, c'è un'intesa di massima con il luglio, mi auguro che si possa definire un'intesa con il comune di Erice e con la regione siciliana per cercare di mettere su una sorta di fondazione che possa anche annoverare la presenza dei privati e mettere a sistema le infrastrutture di proprietà del comune di Trapani, ma anche quelle di proprietà della regione lavori in corso e che riguardano per esempio il teatro Tito Marrone. Questo lo anticipo perché per le vie brevi abbiamo fatto sapere al Presidente della Regione e dovremmo tenere un incontro di merito per capire se le rose fioriranno. Due, credo che già nell'occasione di questa estate una serie di eventi vedranno il luglio musicale partner principale e protagonista di iniziative anche di intrattenimento artistico, ricreativo, sportivo in seno alla città. Una di queste dovrebbe vedere anche una sorta di partenariato con la governance della dimensione sportiva nuova che si appresta a rilanciare un messaggio sportivo di futuro tanto per il calcio quanto per il basket in città, e poi un evento particolare che dovrebbe tenersi nel mese di settembre, promosso nell'ambito dell'ideazione del premio Saturno, editore Telesud Massimo Marino, con una declinazione, se ci riusciamo, che preveda la partecipazione e un messaggio politico e culturale alla città un po' più green, un po' più attento alle dimensioni ecologiche, ambientali. Ieri sera il grido d'aiuto da parte di Walter Roccaro: piove, siamo al teatro, e non vuole essere una battuta ma una riflessione. Ma vi ricordate voi di piogge a fine maggio, all'inizio giugno e a metà giugno in questa nostra terra? Fate uno sforzo. Dove sta la provocazione? La provocazione sta intanto, e per me medesimo, nel dire che forse non ci stiamo rendendo conto che di danni nel mondo ne abbiamo fatti tanti e il mondo sta cambiando e le leggi della natura sostanzialmente ci stanno presentando il conto. Ecco, adesso io non vorrei fare una dimensione, rappresentare la dimensione catastrofica, però andiamo incontro a questo, dunque dobbiamo riflettere anche su questo e dunque richiamare anche nell'ambito di alcuni eventi, utilizzare alcuni eventi per richiamare anche a una maggiore sensibilità. Dice che parla di raccolta differenziata,
No, non parlo di raccolta differenziata, parlo di evitare di sprecare ancora le risorse naturali, che sono quelle che poi, ecco, penso che anche la dimensione artistica, culturale in questa direzione possa darci ci debba essere d'aiuto. Chiudo dicendo una cosa, l'ho detto prima in un'intervista, non sono ipocrita, capisco che si è creato anche qualche difetto, si è venuto fuori qualche difetto anche di comunicazione e anche che parte della comunità in prima persona offesa dall'invasione russa in Ucraina un po' non guarda molto favorevolmente all'evento di questa sera, nel senso che si pensa che la presenza di un maestro russo forse indirettamente è un modo per legittimare quello che è accaduto in Ucraina e continua ad accadere. Su questo devono ribadire, punto primo, la città di Trapani ha preso posizione in tempi non sospetti e continua con coerenza a mantenere, anche dal punto di vista simbolico, se volete, quella bandiera, con scritto Peace, ma è la bandiera ucraina che c'è a Piazza Vittorio. 2. La stessa presenza di un maestro russo che peraltro abita in Svizzera e che viene a un concerto per la pace diretto da un maestro ucraino e soprattutto a favore di una raccolta fondi per l'Ucraina per il tramite di Croce Rossa è un messaggio in più che va in questa direzione. Mi sono permesso di dire a qualcuno di questi rappresentanti, durante l'aggressione e durante la dominazione prima fascista e poi nazista in Italia, molti italiani partigiani hanno cercato di fare resistenza, ma non andavano per le strade a dire io sono partigiano, io sono in maniera manifesta contro il regime fascista o nazista, perché se no la loro vita sarebbe stata appesa ad un filo. Al netto di questo, lo dico un po' a tutti noi, la guerra fa danni, sempre e comunque, e quello che a me più preoccupa onestamente è anche la guerra d'odio, che si sta alimentando e si trasmetterà anche nel prossimo futuro. Che l'arte, la cultura e la musica possano invece disegnare scenari non solo ideali di pace, ma di riappacificazione in senso lato rispetto a questo odio è la cosa che più auspichiamo. E allora, vi chiedo scusa, io devo scappare, buon luglio a tutti voi. Sì, buongiorno a tutti. Noi siamo veramente orgogliosi ancora una volta di presentare la stagione estiva, la stagione diciamo, dell'Ente Luglio Musicale Trapanese che è giunta alla 75esima. E sono contenta perché ogni anno questa stagione si arricchisce sempre di più e diventa sempre più importante. E si arricchisce, come diceva il nostro sindaco, non perdendo di vista naturalmente le iniziative culturali per cui essa è nata, cioè la lirica e quindi diciamo l'opera. Però ogni anno c'è sempre qualcosa in più, anche spettacoli di danza, dei concerti. Quest'anno c'è questa bellissima partnership con la Oddo Management, quindi ci apriamo anche alla prosa e a tante altre iniziative piccole e grandi che magari non sono ancora nel calendario ma che sono frutto di tante collaborazioni che abbiamo sul territorio con le realtà locali. E quindi diciamo, il Luglio Musicale si conferma una realtà solida, ben gestita, abbiamo qui il consigliere delegato, l'avvocato Pietrafitta e anche il direttore artistico, il maestro Roccaro, e si allarga sempre più, ripeto, alla città e alle collaborazioni. Questo è frutto di tanto lavoro, di tanti sacrifici, ma soprattutto di ascolto anche del territorio. E noi su questa direzione vogliamo continuare, quella cioè di ascoltare le esigenze che nascono dal territorio,
che sono delle esigenze anche di variegare l'offerta culturale, aprendo sempre più spazi, quindi non soltanto un teatro all'aperto, ma abbiamo già il Teatro Pardo al chiuso, abbiamo comunque la Casina delle Palme, come diceva il sindaco, dove tra l'altro a giorni apriamo un festival del cinema molto importante. Abbiamo anche il chiostro di San Domenico, dove non soltanto ci sono degli spettacoli dell'Ente Luglio, ma anche delle rassegne letterarie e tanti altri eventi, delle fiere, delle mostre, per ora ce n'è una di arte contemporanea, a primi di luglio ce ne sarà una sull'antiquariato, perché per me la cultura non è altro che il frutto di ripeto, di ascolto del territorio, ma anche di tessere una rete di collaborazioni con il territorio e non solo, per dare alla città più possibilità. Abbiamo anche fatto questa partnership con l'Airgest, ne sono molto contenta, per la giornata della musica, anche quella è una partnership, non solo per l'organizzazione, secondo me, caro Michele, della stagione o del singolo evento, ma per una visione di collaborazione interistituzionali che possono portare tanti benefici. Come sapete, da anni la collaborazione c'è anche col distretto turistico della Sicilia occidentale. Noi promuoviamo a livello nazionale e internazionale sui nostri canali tutte le attività culturali del territorio, tra cui anche quindi quella dell'Ente Luglio Musicale, che consente quindi di poter dare un'offerta variegata, completa e un'informazione attenta. Mi auguro che, e qui dobbiamo anche lavorare, fare un accordo con Federalberghi e gli alberghi del territorio, perché è importante che anche al loro interno ci sia la giusta visibilità a quella che può essere appunto le iniziative che si svolgono a Trapani. Detto questo, in questa bellissima cornice io passo la parola all'avvocato Pietrafitta, che è il consigliere delegato, senza prima però ringraziare non soltanto i presenti, ma anche tutto lo staff del Luglio Musicale Trapanese, che non si vede ma è fondamentale, perché il dietro le quinte di un teatro, mi insegnate, è forse più importante di quello che si vede sul palcoscenico, perché senza di loro non potremmo fare niente, quindi sia a livello amministrativo, tecnico, comunicazione è tutto. Quindi grazie e prego Natale. Invitiamo Michele Blufi in rappresentanza di Airgest, che è uno dei nostri partner fondamentali grazie Michele, della corrente stagione, e partendo dal tema che il sindaco ha sollevato in altro contesto, ossia della trasformazione del clima che purtroppo stiamo vivendo e al quale assistiamo ormai negli ultimi tempi, l'Ente Luglio Musicale, come anticipava l'assessore, sta via via piano piano cambiando pelle, cambiando le sue sembianze, adeguandosi forse a quelli che sono anche i cambiamenti climatici, cioè stiamo cercando di orientare le scelte così politiche, se vogliamo, in senso lato dell'Ente Luglio, affinché possa aprirsi alla città in maniera diversa, in maniera più come dire, più completa possibile, senza snaturarne però il suo orientamento tipico, cioè quello votato all'opera lirica, alle opere da camera. Ci siamo aperti, stiamo spingendo l'ente verso una nuova apertura verso la città, coinvolgendo i privati, coinvolgendo numerosi partner e avviando una campagna di sensibilizzazione diciamo secondo i criteri dell'art bonus. Abbiamo già da tempo avviato una campagna di sensibilizzazione affinché i privati possano affezionarsi al teatro e diventarne mecenati a sostegno delle iniziative del teatro. La presenza, a noi fa molto piacere, di Airgest tra i nostri partner, tra le nostre fila, oggi rappresentata dal dottore Blufi,
sicuramente ci inorgoglisce, perché evidentemente all'esterno abbiamo dato una percezione positiva delle nostre attività, della nostra mission, dei nostri progetti. Il teatro, come ricordava correttamente l'assessore, è fatto di tantissimi uomini, tantissime donne, che al di là dell'aspetto strettamente scenico, che è quello che poi insomma è la punta dell'iceberg, è fatto da una serie di elementi più o meno grandi che tutti assieme, inseriti in un ingranaggio ben oleato, poi sono il risultato di quello che sul palcoscenico vediamo. Abbiamo un consiglio di amministrazione sempre molto attivo. Oggi qui una componente fondamentale del nostro consiglio di amministrazione, che è il dottore Butera, che ringrazio per essere presente. Abbiamo l'avvocato Magaddino, il preside De Vincenzi. Sono tutte persone che dal punto di vista politico, gestionale, amministrativo come dire, sono gli occhi puntati sull'amministrazione, affinché il lavoro di questa amministrazione possa essere fluido e lavorare per il risultato finale. Abbiamo un ufficio di amministrazione che chiaramente fa sì che in teatro possano entrare tutti questi artisti attraverso la redazione di contratti, schede tecniche, eccetera. Abbiamo un gruppo di tecnici validissimi che consentono al teatro di materialmente mettere in scena gli spettacoli. A tutti loro è doveroso che vada il mio grazie, perché noi amministratori abbiamo il compito di orientare le scelte chiaramente politiche e amministrative, e il direttore artistico che è al nostro fianco, diciamo alla mia destra, sa benissimo qual è il nostro impegno, però penso che condivida assieme a me il pensiero che senza tutti questi piccoli ingranaggi che collaborano con noi, in realtà noi non riusciremmo a far nulla sostanzialmente, perché la redazione della domanda ministeriale, che è compito del direttore artistico, la scelta degli artisti, eccetera, è sicuramente un punto importante della tua attività, della nostra attività. Però è chiaro che se alle spalle di questa attività poi non ci fosse una elaborazione burocratica di queste scelte, chiaramente non riusciremmo a portare in scena alcunché. Quindi mi sento di ringraziarli, perché se questa prossima stagione, questa stagione che verrà, potrà svolgersi con serenità, in maniera fluida e con il rispetto degli step che tu, Walter, hai dettato, evidentemente grazie principalmente a tutto questo personale che lavora dietro le quinte. Come ricordava il sindaco, il teatro appunto si sta aprendo ai privati, sta elaborando nuove scelte potremmo dire artistico-politiche, perché la realizzazione di eventi che possano coinvolgere la città e che quindi consentano al teatro di uscire da questo luogo per donarsi alla città, negli spazi comunali, se vogliamo anche per le vie cittadine, è un risultato che chiaramente nasce dalla collaborazione del teatro con altre realtà importanti. Siamo in elaborazione di un programma attraverso appunto l'Art Bonus con la nuova realtà sportiva del nostro territorio. Abbiamo iniziato un dialogo ormai da qualche tempo, e siamo quasi prossimi alla definizione di questo progetto, e vedrà Trapani riempita di contenuti artistici, culturali, sportivi, eccetera, nel corso di quest'estate. Chiaramente questo è frutto di un lavoro che nel corso di questi mesi si è fatto sotto il profilo amministrativo, sotto il profilo politico. La Giunta ha ovviamente sposato questo progetto e ci ha consentito di elaborarlo in maniera serena, affinché appunto si possa nel prossimo venturo avere una città piena di elementi artistici che consentano anche di conoscere il teatro, e chi magari oggi lo guarda con un atteggiamento quasi di timore, perché ci occupiamo di lirica, ci occupiamo di opere in genere.
Altro partner che mi fa piacere ringraziare è ATM, che nella promozione della stagione ci dà un grosso contributo. ATM è uno degli enti municipalizzati del comune di Trapani, che ha sposato il progetto, perché noi nell'elaborazione della nostra attività amministrativa pensiamo che l'unione fra più forze sia la reale forza, per cui se tutte le componenti di questo comune, a partire dalla giunta fino ad arrivare a tutte le altre municipalizzate che compongono la macchina amministrativa, si coalizzano le loro forze, possiamo arrivare a grandi obiettivi e grandi risultati. Gli eventi che impegneranno l'ente da oggi, da questa sera, con una serie di artisti, di spettacoli eccetera, sono numerosissimi. Molti di questi, anzi la parte più importante di questi eventi, si svolgeranno nei 3 luoghi fondamentali dell'Ente Luglio, ossia all'interno del Teatro di Stefano, Teatro Pardo e Casinelle Palme, ma altri luoghi ospiteranno eventi di natura artistica, come ad esempio l'aeroporto di Trapani, che grazie al contributo di Airgest andrà ad esibirsi all'interno appunto dei luoghi, dei locali dell'aeroporto, in occasione della festa della musica, in cui un gruppo di artisti avrà sede fisicamente all'interno dell'aeroporto e potranno esibirsi lì. I progetti si estendono fin da adesso fino all'autunno e ai primi dell'inverno prossimo, con delle collaborazioni di carattere privatistico. Poi ve ne parlerà meglio Katia Otto. Abbiamo intrapreso con i privati una collaborazione, perché vedete, siamo convinti, e il sindaco lo dice da molti anni, non è soltanto il pubblico, l'ente pubblico che deve sbracciarsi perché il privato possa godere di vantaggi musicali, artistici eccetera, ma è importante che il pubblico incentivi il privato affinché possa sentirsi parte di una comunità e possa offrire il proprio contributo. Questo si è verificato con appunto la Oddo Management, che cogliendo questa sollecitazione che da anni il sindaco rivolge alla comunità trapanese, ha offerto una proposta artistica che abbiamo colto, perché coglieva nel segno sostanzialmente quelli che erano i progetti dell'ente, ossia offrire una variegata prospettiva artistica, inserendo anche elementi non strettamente operistici come la prosa. Bene, tutto questo per dirvi che stiamo lavorando nella direzione di un ente che sia in qualche maniera onnicomprensivo, che spazi dall'opera alla prosa alla danza. Questo teatro negli anni e quest'anno ulteriormente ospiterà numerosissimi spettacoli, tra i quali anche spettacoli di danza molto belli. L'anno scorso ne abbiamo avuti diversi eccetera. Perché questo è il teatro della città di Trapani, perché questo è il teatro nel quale chiunque abbia uno spunto artistico, una vena artistica, possa sentirsi parte di questo teatro e quindi esibirsi all'interno di questo luogo a vantaggio chiaramente della collettività. Bene, io credo di aver sforato i 4 minuti che Simona ci ha imposto abbondantemente, per cui io passerei la parola subito al direttore artistico, al maestro Walter Roccaro, e lo ringrazio ancora una volta per l'ottimo lavoro che ha messo in campo e che ci porterà da questa sera fino alla fine della stagione a vivere uno spettacolo meraviglioso. A chi mi ha preceduto nella presentazione e negli interventi. Credo che non possa fare altro che unirmi nel senso di quello che è stato detto rispetto alla necessità e all'esigenza di pensare che il teatro per sua natura è collaborazione. Tutte le figure all'interno del teatro
Il teatro è un luogo fisico ma anche un luogo dell'anima, è anche un luogo dove si produce cultura, dove si insegna cultura e richiede una filiera ben organizzata in cui non ci possono essere, in realtà non ci possono essere, è un concetto probabilmente un po' utopistico, è auspicabile che non ci siano delle prevaricazioni e dei personalismi. Io credo fortemente che l'assenza di personalismi e la collaborazione nell'ambito delle proprie competenze fa la differenza ed è fondamentale per il successo di qualsiasi iniziativa, tanto più di un organismo come quello del teatro. Quindi mi unisco assolutamente ai concetti poc'anzi espressi da chi mi ha preceduto e ringrazio di tutto cuore, qui adesso è presente per esempio il maestro Modica, che è il maestro del coro, che cura tutta l'attività del coro durante la stagione, che ha già curato la prima opera da camera presentata nel periodo pasquale, Le Sette Parole di Cristo, una prima produzione musica contemporanea però fruibilissima. Ecco, questo è uno degli aspetti caratteristici della stagione di quest'anno, cioè lanciare il messaggio che la musica di qualità non necessariamente appartiene a un unico genere, ma che la diversificazione dei generi diventa veicolo di bellezza, di cultura, nel momento in cui trova la giusta dimensione, il giusto equilibrio tra la qualità, che è fatta dalla qualità dell'idea, ma anche dalla qualità di chi realizza la performance, l'opera, eccetera, con la capacità del pubblico di captare e di ricevere il messaggio, perché se noi diamo dei messaggi che poi si fermano nel momento della comunicazione non abbiamo fatto nulla, non stiamo facendo cultura. Quindi l'ente Luglio, e su questo l'assessore Dalì sa benissimo che c'è questo progetto, ha a cuore anche dei progetti prima dell'attività del Luglio, cioè dei progetti nelle scuole di formazione, così come io spero si possa finalmente realizzare un progetto di formazione orchestrale in collaborazione col conservatorio e questi grandi direttori d'orchestra che vengono per il Luglio, che si svolga durante l'anno, in maniera che l'orchestra del Luglio sia un'orchestra che attinge alle forze locali, ma che arrivi qui già con un bagaglio di formazione ben consolidato. Questi sono i due progetti che spero si possano realizzare quest'anno. Andiamo adesso un po' più dentro la stagione in maniera sintetica. Il concerto di questa sera, Uniti per la Pace, l'ha già detto il sindaco, crediamo fortemente, ed è questa stata l'idea generatrice, che dove c'è musica non c'è guerra e la musica può evitare la guerra, deve evitare la guerra. Sul palcoscenico dove si esibiscono è un termine un po' brutto, dove ci regalano esperienza artistica, un direttore d'orchestra, cioè come dire il capo di Stato sul palcoscenico ucraino, e un pianista russo che non è solo un pianista russo, è uno dei più grandi pianisti al mondo, indipendentemente dal fatto che sia russo, e ci propongono, assieme con un eccezionale soprano invece palermitano, un'orchestra di siciliani, quasi tutti giovanissimi, un programma che per 2/3 è ucraino e per 1/3 è russo, e il compositore russo Rachmaninov, assieme con uno dei due ucraini, Sergei Prokofiev, hanno sofferto sulle proprie spalle la sorte dell'esilio, perché Rachmaninov, nato in Russia, dopo il 1917 è stato esiliato, se n'è andato negli Stati Uniti e in Russia non è più tornato, è morto a Beverly Hills. È un messaggio forte, però io sono felice di essere riuscito a pensare un programma che presenta questo messaggio, ma che in sé è fruibilissimo, cioè il pubblico che questa sera verrà ad ascoltare questo concerto tornerà a casa con un'esperienza emotiva che gli arriverà, perché i brani che verranno presentati non hanno bisogno di una preparazione, sono dei brani che arrivano direttamente. Questa è, diciamo, l'idea di tutta la stagione. Velocemente,
Per esempio, il 23 giugno al Chiostro di San Domenico avremo il duo pianistico Gemma Di Battista Marilena Liso, che presenteranno un programma dove la forma musicale del tango viene presentata in tutte le sue sublimazioni. Quindi non c'è un tango, ma ci sono tanti tanghi. Poi le tre opere di repertorio saranno Macbeth, Barbiere di Siviglia e La Bohème. I cast sono dei cast di livello artistico assoluto, dove accanto a grandi nomi internazionali ci saranno anche giovani promesse o artisti già in carriera consolidata siciliani. Questo è un altro aspetto a cui tengo particolarmente, cioè il valore artistico prescinde dalla nazionalità o dall'essere siciliano o no, ma lo spazio va dato, come viene dato lo spazio per il concerto a Torre di Ligny a due giovanissimi violinisti, i fratelli Burriesci, che sono di Paceco, comunque sono trapanesi. I direttori d'orchestra sono tutti direttori di grandissimo prestigio, il maestro Alapont, il maestro Daniele Agiman, il maestro Carlo Goldstein, sono tutti nomi e esprimono la capacità di declinare il valore, l'esperienza artistica con un valore umano che in una situazione come quella di un'opera che viene montata in 15 giorni in un teatro all'aperto diventa imprescindibile. Cioè la scelta del grande nome deve passare anche attraverso la scelta di un grande nome che sia, tra virgolette, disponibile ad affrontare tutta una serie di problematiche che in un teatro al chiuso non ci sono, mentre in un teatro all'aperto ci sono. E quindi anche questo aspetto io ci tengo particolarmente a ringraziare anche loro, cioè tutti questi grandi artisti che si spendono il loro nome per vivere un'esperienza unica nel bene e nel male. Poi i nomi mi dilungherei e rischierei di dimenticare qualcuno. Ho ricordato i direttori d'orchestra, ricordo alcuni dei cantanti del cast: Serban Basile, Alessandra Di Giorgio, Desire Rancatore, Mario Rojas, ma ripeto, dimenticherei qualcuno. Con grande affetto ricordo che il cast del Barbiere di Siviglia sarà formato da eccezionali giovani vincitori del concorso di Stefano, che presenteranno la versione Bologna 1816 di quest'opera, e continuo a ringraziare il maestro Agiman che si è prestato e che ha già lavorato a Milano con alcuni di questi giovani per arrivare qui con un lavoro già, come dire, avanzato. Ecco, questo per dire la disponibilità di questi musicisti. Dei Burresci ho parlato, abbiamo come opera da camera Il ricordo che se ne ha, che verrà ripresentato però finalmente in una situazione estiva, dove speriamo, sicuramente sarà così, avrà modo di essere presentato anche a un pubblico più diciamo vasto e non solo locale. Abbiamo il ciclo completo del Winterreise di Schubert con Andrea Mastroni e Matteo Metto, un altro concerto sinfonico con la vincitrice del concorso Scarlatti e gli altri vincitori del concorso di Stefano, nel ricordo di due grandissimi nomi della musica, che sono Maria Callas nel 100° anno dalla nascita e di Sergei Rachmaninov nel suo 150° anniversario. Altro concerto sinfonico dove accanto a Tchaikovsky e Prokofiev avremo un brano composto appositamente da Andrea Ferrante sul tema della guerra e sarà diretto da Alberto Maniaci. Poi il duo chitarristico Pietro Cintura e Marco Gerolin. Il 1° settembre Gershwin senza confini con Franco Foderà e l'orchestra di Fiati Trapanese, 2 spettacoli di danza con le nostre carissime Silvia Giuffrè e Monica Montanti e la loro compagnia, e per finire il 15 il premio Tonino Di Pasquale, questo concorso così importante perché valorizza i giovani
musicisti del campo jazz, ed è collegato al ricordo di una figura di grande musicista trapanese, jazzista, che è Tonino Di Pasquale, voluto da sua moglie Marella Bonfiglio, e che è legato anche a un'importante missione, che è quella della raccolta fondi per aiutare, stimolare la ricerca scientifica sul calangiocarcinoma. Io continuo a ringraziare veramente tutti, dai tecnici, chi lavora strenuamente negli uffici, il maestro Annalisa Braschi, che è il maestro del coro di Voci Bianche, il maestro Modica, l'ho già citato, tutti, veramente tutti, perché stasera uniti per la pace, e spero veramente che chi ancora non ha deciso di venire al concerto venga, perché sarà un'esperienza unica, e uniti per la musica, tutti quanti, ognuno per le proprie competenze, ma assolutamente in un clima e una volontà forte di collaborazione. Grazie. Grazie maestro, io avrei il piacere che su questa nostra collaborazione il dottore Bufo potesse esprimere un pensiero, insomma, e dare le sue considerazioni su quello che possa essere il futuro di questa collaborazione. Grazie all'amministratore delegato Pietrafitta, grazie al direttore, all'assessore Dalì per aver dato questa opportunità all'aeroporto. Intanto scusatemi, vi porto il saluto del presidente Salvatore Ombra, tra l'altro oggi è il giorno del suo compleanno, quindi gli facciamo anche degli affettuosi auguri. Beh, questa collaborazione assolutamente ha tanti significati e tanti valori. Intanto condividiamo, il mondo aeronautico condivide con la musica lo stesso elemento fisico. Il suono si propaga nell'aria, il volo si rende possibile grazie all'aria. È un piccolo trade union, però ha tanti significati. A questo aggiungiamo il valore della comunicazione. La musica da sempre è un mezzo di comunicazione che prescinde dalle lingue, dai sistemi di interpretazione dei segni, eccetera. I suoni sono universali da sempre, e questo è il più grande messaggio che la musica riesce sempre a portare. Leggevo da qualche parte che dove c'è musica non ci possono essere cose maligne, cose storte o cose brutte, quindi in particolar modo il valore del concerto di stasera, che unisce due grandi artisti che provengono da due nazioni che in questo momento confliggono, vuole avere tantissimi significati. Ci auguriamo che possa essere un messaggio che possa viaggiare ben oltre gli spazi in cui ci sarà questo concerto. L'aeroporto poi ha oggi un ruolo completamente diverso da quello che siamo stati abituati a immaginare. Non è soltanto un luogo dove si arriva o si parte, dove si può prendere un aereo. Oggi un aeroporto è chiamato a svolgere un ruolo molto diverso, che si integra fortemente con il territorio in cui è inserito. Al di là di condurre fisicamente i servizi con cui un aeroporto funziona, oggi l'aeroporto ci siamo dovuti inventare, abbiamo dovuto imparare, e forse siamo diventati anche bravini visti i risultati, a fare promozione turistica, collaborando ovviamente il più possibile con tutte le realtà del territorio che si prodigano in questo, e lo fa molto bene il distretto grazie anche all'impulso e alla guida di Rosalia Dalì. Oggi l'aeroporto deve necessariamente promuovere con tutti i mezzi possibili il territorio che serve, perché poter avere un volo oggi significa creare le condizioni per indurre una compagnia aerea a investire in modo robusto, sono investimenti davvero impegnativi, per aprire una rotta, una connessione, e per l'indurla a fare questo c'è bisogno di tanti elementi, tra cui uno stimolo a fargli percepire quali sono le tante attrattive che un territorio può offrire ai passeggeri, che altrimenti non ci saranno, non compreranno nessun biglietto e non voleranno, e quindi la compagnia aerea non metterà assolutamente il volo. E tra questi elementi, oltre ad essere particolarmente fortunati perché siamo su un'area che offre tante attrattive naturali, storiche, archeologiche, le eccellenze enogastronomiche, siamo fortunati da questo punto di vista, ma non basta, ci vuole sempre di più, e quindi degli eventi, e soprattutto eventi culturali, eventi musicali di qualità, di livello, sono un ulteriore freccia al nostro arco
per poter creare le condizioni per incrementare il numero dei voli e quindi le presenze e quindi anche gli spettatori che possono partecipare ai concerti, agli eventi e quant'altro, e diffondere la conoscenza di queste forme d'arte e soprattutto creare un'attrattiva che induce chi c'è stato a tornare, ma soprattutto tornando a casa a parlare bene e invogliare altri. E anche in quest'epoca moderna, dove abbiamo a disposizione la rete che è globale e facilita tutto, la comunicazione passaparola è ritenuta quella più efficace in assoluto, e quindi è importante lavorare anche su questo. È proprio questo trade union che unisce il volo, il trasporto aereo, gli aeroporti alla musica, viene celebrato da qualche anno a questa parte in tutti gli aeroporti nazionali, grazie a un'iniziativa dell'ENAC, che ricordo è l'ente nazionale dell'aviazione civile, che è quello che è titolare di tutti gli aeroporti. Gli aeroporti sono tutti dello Stato, la gran parte almeno, e vengono dati in concessione a delle società pubbliche o private perché poi lo gestiscano e lo facciano funzionare, così come avviene sul nostro, che è in parte anche un aeroporto militare. E poi parleremo un attimo di ricorrenze, perché è il centenario della Callas, il 150esimo anniversario deve essere appena ricordato di altri. Oggi è anche quest'anno è il centenario della fondazione della nostra gloriosa aeronautica militare, una delle prime aeronautiche al mondo. Quindi anche questo è un altro motivo di grande contatto e di grande unione. Dicevo, il trade union della musica degli aeroporti è celebrato il 21 di giugno di tutti gli anni, purtroppo non per motivi ovvi durante il periodo del Covid, in tutti gli aeroporti, e quindi tutti gli aeroporti sono autorizzati a ospitare degli eventi. Quindi noi assolutamente e con grande piacere vogliamo ospitare un evento, desideravamo fortemente farlo e questo si è verificato con l'ente Luglio Musicale, perché è un'istituzione di straordinaria importanza per la storia di questa città. Io ci sono poi particolarmente legato per motivi affettivi e familiari, perché la mia attuale famiglia, la famiglia Braschi, ha legato la sua vita a questo ente, a questo teatro. Francesco Braschi, mio suocero, che purtroppo non ho potuto conoscere, ha speso molte delle sue energie e della sua attività nel corso della sua esistenza per dare vigore a questa iniziativa. Quindi i motivi di collaborazione sono tanti, i presupposti perché continui assolutamente sì, anzi poi lavoreremo insieme per individuare ulteriori iniziative di valore che possono stimolare ancora di più e dare ancora maggiore valore e contenuto a questa collaborazione. Mi fermo qui, grazie. Bene, adesso passerei la parola a Katia Oddo per darci alcuni spunti, alcuni elementi sulla stagione del periodo autunno-inverno, sostanzialmente legato alla prosa, e quindi insomma la accogliamo con un applauso. Grazie. Buongiorno e grazie a tutti. Grazie al Comune di Trapani, grazie all'Ente Luglio Musicale, grazie alla produzione ABC con la quale la Oddo Management collabora. Lo hanno già detto loro, mi hanno preceduto. Queste sinergie, queste collaborazioni, soprattutto con il privato, sono secondo me molto importanti, perché danno la possibilità di realizzare davvero dei progetti meravigliosi, dei bei progetti come penso sia questo che noi abbiamo voluto intitolare A Sipario Aperto, che è il titolo della nuova stagione teatrale 2023-2024, che darà la possibilità al Teatro Pardo di vedere sulle proprie tavole degli attori di teatro nazionale. Come direzione artistica abbiamo sempre puntato sulla qualità. Quest'anno, grazie a questa sinergia, a questa collaborazione, credo che la qualità sia ancora più alta. Anche noi cerchiamo sempre nella realizzazione, nella scelta degli spettacoli, di accontentare il nostro pubblico. Fortunatamente nel nostro piccolo abbiamo iniziato a lavorare nel territorio trapanese da 13 anni circa, ma adesso ci siamo un po' allargati, perché arriviamo fino dalla Sicilia occidentale alla Sicilia orientale, gran parte del Lazio. Quindi però lavorare a Trapani per i trapanesi, che comunque sia, io la sento la voglia di teatro, di prosa, quindi mi sono sempre spesa, sia io che mio fratello, per portare degli spettacoli di qualità, e così faremo, e soprattutto grazie ora all'ospitalità dell'Ente Luglio Musicale presso il Teatro Pardo.
Abbiamo spaziato, quindi l'offerta è variegata, quindi avremo delle commedie brillanti, quindi prosa, ma anche non mancheranno sicuramente classici della letteratura nostrana. Sul palco salirà Carlo Buccirosso con lo spettacolo L'erba del vicino è sempre più verde. Carlo è un attore conosciutissimo a livello nazionale, sia per le sue tournée teatrali, ma anche e soprattutto è stato protagonista di molti film, molti fiction, eccetera, quindi un volto molto noto e apprezzato dagli italiani. Poi avremo Pino Insegno e Alessia Navarro con Oggi sposi, sentite condoglianze. Poi per me è un grande piacere, perché io lo considero un grande maestro del teatro, quindi grande attore e grande regista. Quindi il Teatro Pardo avrà la possibilità di ospitare Monio Vadia, che con Marianella Bargilli porteranno in scena Assassinio nella cattedrale. Come dicevo prima, non mancheranno i classici della letteratura nostrana, quindi avremo Pensaci Giacomino, il protagonista il grande Pippo Pattavina, e ancora Nadia De Luca con Enrico Guarneri saranno i protagonisti della verghiana storia di una capinera, quindi appunto di Giovanni Verga, con la regia di Guglielmo Ferro. Termineremo poi con un attore nel mese di aprile, con un attore che non è mai mancato, da 13 anni lavoriamo con lui, è molto apprezzato dai trapanesi e non solo, tutta la Sicilia, ma ormai lavora a livello nazionale. Mi sto riferendo a Sergio Vespertino, quindi uno spettacolo di teatro comico, la sua comicità è bellissima, elegante e abbastanza riflessiva. Lo spettacolo che porterà in scena è un nuovo spettacolo dal titolo Il signor vattene a pesca, scritto e diretto da lui stesso. Questo è un po' diciamo, quello che noi abbiamo pensato, considerando i gusti dei clienti che ci seguono. Siamo certi che l'offerta sarà accolta dai nostri vecchi abbonati e spero che avremo sempre un pubblico più numeroso. Già è pronto tutto per essere pubblicato, e la campagna abbonamenti si aprirà fra 2 giorni sulla piattaforma Live Ticket, ma per qualsiasi informazione o anche per l'acquisto dei singoli biglietti è possibile ovviamente consultare non solo il Live Ticket, quindi nella pagina dedicata, ma anche le pagine social della Oddo Management e quelle dell'Ente Luglio Musicale. Io ringrazio tutti veramente, perché per me è un onore oggi essere qui, perché non ci credete, ma io ho sempre lavorato di più nelle altre città e mi manca la collaborazione e questa sinergia, che ritengo una cosa, come avete detto tutti, fondamentale. Quindi spero che si facciano tante cose con i privati, perché è bello, come diceva l'assessore Dalì, ascoltare quello che il territorio ci chiede, e i trapanesi il teatro, la prosa lo chiedono. Quindi grazie per questa possibilità, grazie a tutti. Prima di chiudere chiedo se qualcuno dei relatori al tavolo volesse aggiungere qualche altra cosa. Sì, il maestro Roccaro. Cioè la veste grafica, la comunicazione grafica quest'anno presenta 2 aspetti che vanno appunto sottolineati, ovvero il logo che rappresenta la 75esima stagione è l'insieme di 3 elementi: la colonna che riprende la colonna del distrutto teatro trapanese e che è collegata con la produzione teatrale, musicale in questo caso, ma poi abbiamo appunto anche la produzione di prosa, no? E la parte musicale che è caratterizzata dalla chitarra, le corde della chitarra, e la danza, quindi la ballerina con la danza. Questi 3 elementi sono caratterizzati anche cromaticamente, per cui abbiamo il giallo per la musica, il rosso per il teatro musicale e l'azzurro per la danza. A questo si unisce l'intervento creativo del giovanissimo Emanuele Vaccaro, che è un validissimo disegnatore, che ha prodotto questi 3 illustrazioni. Sono opere fatte totalmente a mano, a matita, e che rappresentano nei 3 colori primari, rosso per Macbeth, giallo per il Barbiere di Siviglia e blu per la Bohème, appunto con un disegno, le 3 opere di repertorio. Prossimamente ci saranno anche lo stesso tipo di rappresentazione grafica e illustrativa anche per le 2 opere da camera, cioè
anzi per l'Opera da Camera il ricordo che se ne ha, e per l'altra grande opera che sarà presentata in autunno, Falcone e Borsellino, Eroe per sempre. Ecco, avevo dimenticato questo e secondo me era importante perché è un ulteriore aspetto di novità della stagione di quest'anno. Bene, grazie. E allora a questo punto non ci resta che intanto invitarvi a prendere parte questa sera allo spettacolo che avrà luogo qui al Teatro di Stefano, luogo dal quale stiamo svolgendo questa conferenza stampa questa mattina. Per tutte le altre informazioni relative alla stagione, relativa agli spettacoli, potete avere informazioni o attraverso il botteghino fisico che si trova qui all'interno dei locali dell'Ente Luglio Musicale, all'interno della Villa Margherita di Trapani, o altrimenti sul sito web www.lugliomusicale.it e poi sui nostri social Facebook e Instagram, dove potete attingere ad ogni informazione utile per voi e per il teatro. Grazie, il miglior modo per sostenere il teatro è allora andare a teatro. Grazie.